Giampiero formato, teatro, luci tra la folla, un'idea condivisa, spirito in apnea, cuore ancora a galla, sorrisi senza fiatare, immagini a rilento fuoco e pioggia dentro, la gioiosa mitezza di chi ti vuol bene, la leggerezza di chi sa stare insieme, un occhio al tuo andare e un pensiero a chi ti ha lasciato volare, non sono mai stato così indecente, non ho mai urlato tra la gente, ma quando il sogno ti comanda devi uscire dalla banda, ero giovane e prigioniero, sono uomo e guerriero, ma il passato mi ha insegnato che non si può vincere senza avere amato. Poesia tratta dal libro a spasso tra le emozioni, Aletti, editore.